Alieni Dal buco nero al grembo Concedimento, ciclo, singolarità Asteroide, Eclissi, Galassia, Positrone, Bordo, Gravitone Wailer, Viaggio, Luce, Quasa, Codissea Terra, Torre, Di Controllo Di Controllo, Torre, Terra, Codissea, Quasa, Luce, Viaggio, Wailer, Gravitone, Bordo Positrone, Galassia, Eclissi, Asteroide, Singolarità, Ciclo, Concedimento Metrica di care, corteggiamento Spaghettificazione Frammenti, ghiaccio, nebulosa, polveri, magnetico, buzzard Nucle, curvatura, astrofisica, materico, vento, propulsione Big, spetteri, organiche, gigante, supernova Non ricordo tempo quello stesto Non quello stesto Quello questo Che trascorre Sequenza principale Coito Sperma Venere Secrezione Aria Acqua Marte Naricella Combustione Idrazina Viaggio Feto Buco Rione Nero Imprecisa Cosmonautica Singolarità Della Rapimento Al Rapito Punto interrogativo Cosa Festeggi Chiusa parentesi Can Can Due Due Ai loro Dio Prendono cura Compleanno Astrale Baggiti Madre Nasci Nasco Ora Borotarco Pannolino Seno Gengivale Letto Stanza Levatrice Passimonia Bottiglia Toro Klein Babbo E prima era Ergosfera Ora Oblato All Dio Stranieri Condivisione E conferma Dell'origine aliena Piccolo Ero E giovane Pura Cosa Dici Tu Scuola Non fatto Camminato Tanto Deserto E dopo Mare Che Psicosi La Terizia Di Muratore Stanco Semplice Simposio Sull'amore Che Dirti Non Ti Devo No Che Dirti Che Dirti Non Ti Devo Io Cosa Come Che Buconero Anche Io Venuto Cosa Psicosi La Terenzia Di Muratore Stanco Semplice Simposio Sull'amore Che Dirti Non Ti Devo Poi Venuto Qui In terra Da Spazio Come Tu Uguale Solo Lingua Diversa Allievo Pure Lui Pure Lui Rapito Al Rapimento Tu Come Me Non Deve Capire Non Puoi Capire Come Che Tu Mente Pensiero Misero Spazio Temporale Birra Lupolo Sferoide Insofferenza Già Che Vestito Corpo Strettissimo E Tu Non Hai Chiesto Nulla Sì No Non Ho Chiesto Nulla E Però Ora Noi In terra Fino Prossima Partenza Dall'altro Buco Nero Tu Capisci Me Sì Ma Non Intendo Io Te Alieni Ora Tra Alienati Trauma Trauma Percezioni Percezioni Di Un Alieno Medio In Forma Terrestre Attraverso Il Bugo Degli Eventi Che Nell'oltre Della Vita Qui Distenti Il Corpo Interno Arricondotto Eterno In Questo Guazzabuglio Di Frammenti Dal Transito Di Nulla Questo Specchio Ricomponendo Bianco Rosio In Corpo L'aspetto Luce Quantico Del Tempo Che Mi Era Con Sostanza E Consistenza Da Prima D'oggi Prima Questo Dopo Sporadico Di Gioia Sofferenza Tempo Puro Incandescente Pornomatica Pornomatica Saltelli Desidero Mi Ammalo Estraneo Contengo Il Buco Cui Nulla Sfugge Intero Ventro Morboso Dan Sting Nucleo Deventi Effetto Del Tempo E Tempo Di Luoghi Di Per Nulla Invariato Vita Stazione Stasi Tra Viaggi Ma Niente D'appresso Ho Lasciato Il Bagaglio Per Un Dopo Che Esiste Certo Eventualmente Carnale Che Non Si Lascia Aff Ferrara Però Utile Che Questo Ora Lungo Certo O Corto E Fugace Anabasi Dal E Catabasi Dal Bordo Che Circospetta La Cosa Che Conteniamo Contiene Divorando Terracco A Noi Nucleo Di Nana Gialla Sole Immago Desolazione Io Logo Sfera Frattumazione Dio Autonica Aliena Dell'Inconscio Ebbrezza E Sollevazione Dell'Inconscio Elettrico L'alieno Di un altro Giorno Di lavoro Temporario È stato Un errore La Diffusione Del mondo Illustrata Da centinaia Di mappe Non è Una Cosa Molto Importante Punto La prima pagina Del messaggio Privato Il bianco Luglio Sono stati Banditi dal mare Punto Spazio Quando morivo Virgola Il giorno Del mio Funerale Virgola Mi sono divertito Un sacco Punto Magliuscola La mia vita È un periodo Planetario Un suono Di Giove Sono la risacca Del mare Cosmico La diffusione Del mondo Illustrata Da centinaia Di mappe Online Informazioni Coserate Pertinenti Al momento L'alieno Partecipò Ai nostri Servizi Funebri In modo Da poter Essere Sempre Aggiornato Su questa Terra Punto La prossima Estate Finirà La montanità Punto Gli negozi Online Che accettano Paypal Punto Il giorno Per pay Poco La debito Ai visitatori Di Punto Punto Quando morivo Per nessun motivo Quando morivo Per nessun motivo Virgola Virgola La mia mente Precedente Tornava a fare Un giro In bici Da pagare Punto La flotta Di racconti E poesie Portoquanti Che hanno messo Off Alla mia pagina Punto Punto F Iuto Maiuscola Maiuscola La tua casa Schiera e vendita Sul volume Del mondo Della moda Moda Punto Teli e scrittura Di rientro Basale Un'altra morte E nuova Curvatura In buco nero La fine La fine sarà uguale Due punti Oblio e trapasso Due punti Ergosfera Orizzonte Degli eventi Due punti Ricacciati in altro corpo Forma Due punti Da luce a grumo Effimero di carne Punto Alieni Sabato Martina Gioco Giostra Quentin Filestra Tarantino Rose e rosse Per me E teleferica Tra mondo E cosmo Martinata Fresco Sorrentino Potete applaudire Sposto Effimero di tempo Due punti Questo è incancellabile Due punti Orizzonte Di eventi Indecisi Due punti Oltre cui Nessun io Può Travegolare E Pendrose Pure lui Accade Punto Porto Guardi Calestino Boca Provo La giardino Cali Tre In moglie Zio Paratassi Ciprellino Posto Teglia Mare Poverigio Squadra Nero Prodici Sera Accade Di eccedere Forzare La prevegenza Quadrilogica Del tatto Curati Di avvertiti Integro Rientro Basale Artimale E viaggio Di nuovo Bottiglia Veneziana Grighe Paglia Correttivo Distruzione Atterraggio Anni Mesi Giorni Non Consapevolezza Conosco Donna Matrimonio Usi Vostri Ricordo Il bordo Criogenato Sveglia Micheli Fenomenologia Del lutto Ora Nel buco Oltre Gli eventi Teorema Del tutto Riposo Incendiato Rifresso Navicella Navicella Il tuo linguaggio Tentra Moglie Io Alieno Non conosco Ora L'ingua Tua Poi Capire Ma tu capire I fiori L'inguaggio Sei Universale Grazie Voglio ringraziare So Campi Sonia Caporossi Marco Saia Tutte le persone Anche il bengalese Qua